Un bel giorno Robin Hood e Little John camminavano per la foresta senza preoccuparsi dello sceriffo di Nottingham. A proposito, io sono Cantagallo, un menestrello, vale a dire un cantautore dei tempi antichi e sono qui per raccontarvi la storia com'è, o era, o che so io. Tuttavia, una nuova faccaccia per l'umanità si stava già avvicinando, ronando. Sì, troppo tardi, ora morirai. Sono giapponese. Coraggio, uccidimi adesso. Qua, qua, questa è la bocca dello squalo, specchia, la stessa scena? Quanto può inghiottirla? La stessa idea... Mi succhi le dita dei piedi? No. Allora mi succhi le palle? No. Tu non mi succhi mai le palle? Te le succhio le palle. Ho una notizia terribile! I giganti sono giganti! Tu non mi succhi mai le palle? Allora... Sono abbastanza sicuro. Gesù bestia. Gesù bestia. Dei giganti sono giganti! Lo sapeva. Lui lo sapeva! La mia è una suppossa. Vorrei evitare buchi sul culo. Per lo meno, me lo meno, perché in realtà... Vorrei nuovi buchi sul culo. Noi non perderemo! Noi non perderemo! Sono io!